Uè, fea, ancora un anno e ci laureiamo, dai, figa. Oh, bella, ma è che altro che se ci laureiamo, cazzo. Figa, ancora un anno, ma te ne rendi conto, un anno. Tu è cazzo, altro che se me ne rendo conto. Mamma mia, sembra passato pochissimo dall'ultima volta, cazzo. Eh, figa, in effetti, è vero. Scusate, scusa, scusate. Chi è che parla? Non ha mica capito, non ha voglia che... Sì, dice pure. Potrei bere un attimo dalla fontanella che osete? Ma questo qui è un verde. Eh sì, è proprio un verde. Ma perché è venuto qua a parlare con noi? Ma infatti, dai, cacciolo via. Senti, amico, devi andare, non puoi bere qui. Ma come non posso bere qui? Eh, senti, amico, devi andare a bere nella fontana dei verdi. Ma come devi andare a bere nella fontana dei verdi? Devi andare a bere nella fontana dei verdi, brutto verde bastardo. Ma... vai subito! Ma ok. Ma diciamo... Ma... vai subito! Grazie per la visione